Continua il nostro itinerario qui a Slow Wine Fair, siamo alla Fiera di Bologna e siamo qui in compagnia di qualcosa che non ti aspetti di trovare, ma questo lo vedremo dopo. Siamo a Talestri, una cantina della zona della Valpolicella che però ha una caratteristica importante. Sono in compagnia di... Francesca Marcato, salve. Ciao Francesca, allora qui siamo in Valpolicella, però c'è scritto vulcanica. Sì. È una rarità che abbiamo appunto nella nostra zona, che siamo di origine vulcanica. Tutta la Valpolicella è di origine calcarea, ma dove siamo noi, proprio legati alle colline di San Bricio, abbiamo questo camino vulcanico che ovviamente ne Avete contraddistingue, sfruttato. che abbiamo sfruttato. Ma anche perché forse avrete colto un po' il cognome Marcato. Marcato è un cognome che ha detto molto nella zona del Durello, dell'uva Durella. Sì, certo, appunto mio papà è un marcato, noi siamo delle Marcato, la nostra origine è in quella zona e poi ci siamo trasferiti nel 2008 a Lavagno. E ti è venuta un'idea, ma perché non sfruttiamo questa storicità, questa sapienza di fare, diciamo, uno spumante, un metodo classico, anche qui? E dice, proviamo. Sì, abbiamo un po', diciamo, usato l'esperienza di nostro padre e l'abbiamo un po' collegata con la nuova zona dove noi appunto siamo e abbiamo deciso di fare uno spumante metodo classico proprio con Corvina, Corvinone, Rondinella e Molinara. Per quello vi dicevo che c'è una particolarità, direi dal mio punto di vista quasi unica, pronto di avere un metodo classico della zona della Valpolicella. Ora andremo a assaggiare due tipologie. Sì, allora uno è una cuvée e un extra brut, mentre l'altro è un Padosé millesimato 216 E l'altro? e l'altro non c'è. Non c'è. Va bene, l'altro lo assaggeremo in cantina perché ovviamente daremo appuntamento, perché siete sorelle qui, vero? Siamo tre sorelle, sì. Tre sorelle? Siamo tre sorelle. Tre sorelle, quindi dobbiamo conoscere anche la terza che qui oggi non c'è e verremo in cantina ad assaggiare tutta la tipologia e anche magari qualche vecchia annata per sentire. Per ora assaggiamo la cuvée. Ed eccoci qui ad assaggiare un metodo classico, Talestri, Extra Brut, Cuvée. Questa è una Cuvée, giusto? Si chiama Istinto, il nome lo trovate a lato. Istinto. Ok, Istinto, perché per noi è stato istintivo creare uno spumante metodo classico. Bellissimo, devo farti i complimenti perché è stata una, penso, ottima scelta. Intanto andiamo a vedere. Vedo un bel, come si usa dire, perlage, un colore molto un oro chiaro, esatto. E... cos'altro aggiungiamo? Allora, aggiungiamo che appunto il colore inganna, nel senso che non fa pensare alla sua provenienza, però appunto proviene da uve rosse, un blanc de noir. E si Perché vede ecco, l'affinamento. raccontiamo che anche da un'uva rossa si può fare una vinificazione in bianco. Certo, sì, sì, come il Pino Nero, insomma. Ecco. Bene, andiamo a assaggiarla.